Ha vissuto la vita secondo i suoi parametri. Blah, blah, blah. Facci vedere il cadavere. Charlie Harper è stato l'amore della mia vita ed era un uomo davvero meraviglioso. Alla stazione è scivolato dalla banchina ed è finito sotto il treno in arrivo. Il suo corpo è esploso come un pallone pieno di carne. Lo so che cosa vorresti tu, ma... non credo davvero che a Pamela Anderson andrebbe ad ingoiare le tue... Yeah! Io quella roba non la pulisco. Insieme ti penso giorno e notte amore Restiamo insieme, tu pensa solo a me tesoro Tienimi stretta, felici insieme Così per sempre C'è la pappa! Ecco qua per te Abbiamo toast di tonno con vodka Insomma, adesso non guardarmi così Hai bisogno di mangiare Mi tieni il broncio, eh? Beh, se non vuoi mangiare Apro il tubo dell'acqua Così va meglio E usa il tovagliolo Anche se stai in un pozzo non vorrei vivere E... Devi cambiarti gli abiti Non, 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 non Grazie a tutti